Il suo nome? Edoardo Piccioni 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 Pensi, io sono anche medico Piccioni, con la N, testa di cazzo Quindi è scritto Piccioni, con la V Faccia di merda, io sono Piccioni, con la N, è chiaro? Ah, con la N, Piccioni, Edoardo, negativo Ecco appunto, Piccioni, con la N Vaffanculo, che mi son cagato sotto Brunta troia La gusta Se la metta nel culo